Domani apriremo 500 euro di pacchetti di carte Pokémon e per ogni carta rara che troveremo gireremo questa ruota misteriosa che avrà delle sfide per aiutare me e Brio a decidere chi si aggiudicherà le carte. Mi raccomando, guardate il video fino alla fine perché succederanno cose sbalorditive. Ma prima di iniziare andrei a vedere la ruota. Vediamola. Andiamo. Andiamo. Il produttore. Pronto? Ciao Vas. Stavi girando il video, vero? In realtà sì, come lo sapevi, Non non im- importa. Ho parlato con gli investitori e abbiamo deciso di cambiare leggermente la ruota. Ti ho mandato il link ora. Ok, perfetto. Grazie mille, che cambiamenti sono stati fatti? Non voglio rovinare la sorpresa. Lo scoprirai da te. Ok, ci sono tante sfide, ma mi hanno assicurato che sono una più assurda dell'altra, ma per evitare di spoilerare ve ne mostro solo una. Cosa stai facendo? No, ma sto mostrando, poi nell'editing si aggiunge, non preoccuparti. Ah, ok. Ma ora iniziamo con lo spacchettamento di paradosso temporale. Come paradosso temporale? Paradosso? È perché l'hanno cambiato all'ultimo e ci hanno cambiato i produttori. Ma non hai mai sentito quello che dicono su paradosso temporale? Perché cosa dicono? Mm, Spacchettamento! Pacchettamento. Tanto era un pacchetto che abbiamo già aperto, No. dove dentro c'erano delle carte comuni solo per fare facciamo ad volume. averlo già aperto se il video non è ancora iniziato? Questo è un paradosso. No, è editing molto facile, no, non è niente di paradossale o vero. paranormale in realtà. Ha ragione. Abbastanza basic. Forse lo è. Bene, direi di iniziare. Iniziamo! Tutto a posto? Alla grande, perché? Oh, così, sembri un po'... non lo so, ansioso. Quello assolutamente no, non può essere una follare perché quello della... Infatti. Groudon Holo! Beh, dai. Questo per esempio potrebbe farsi una bella... Incredibile se ci pensi, ha fatto proprio una V di Groudon. Guarda, se vuoi conosco un restauratore di carte, se puoi domandargli. Passa il numero che così controlliamo un attimino cosa si può fare per questa. Mettiamo le cose nella busta. Va bene. Messo nella busta, la portatile busta di Selargus. On Games Elargius. Oh, Game Selargus. On Games Elargius. Perché stiamo facendo mazzetti diversi di comune? Perché le vuoi mischiare tutte? Poi me le tengo tutte io? Tu avrai intenzione di tenerti le reverse, le holo... Vai? Reverse, Blipbug Reverse, Serena X. È proprio la Bellissimo. carta che volevo questa. Vero, il tuo Pokémon preferito. Credo che sia tra la mia top 5 e la top 3. È a metà. Quindi top 4. Bravo. Gigabyte reverse. Bellino, bellino. Tinglu, Tinglu. Holo, bello. Che oltretutto dovrebbe essere un leggendario questo. E sai cosa succede ai leggendari? Cosa succede ai leggendari? Strappa la carta adesso. Ma non è Strappa la doppia. carta, strappa la carta. Strappa la carta. Strappala! Al prossimo pacchetto. Offerti da... Viaggi giovani? No. No, On Games On Games Elargius. Elargius. Guarda che bellino. PSA 5 e PSA 5. Come faccio un bel PSA 10? Io mi sento in nostalgia. Perché? Sento una vibe un po' strana. No, no, no. Questo è impossibile. Questi Pokémon non meritano il mio rispetto, la maggior parte. Bravo. E infatti abbiamo visto che fine fanno. Vabbè, proprio Groudon. Ma in Groudon è stato capito un momento di amicizia. Questo ho letto colorante invece di Codarurlan. Codaurlante. Non è ma difficile. Energia? fuoco. Fuoco? Psico dice? Psico? Attenzione, psico da casa. Fuoco, avevo ragione io. Prova ad ammazzarti al volo. Velusa. Bello Reverse. questo. Questo è proprio bello. Sì, sì, praticamente hanno fatto un pesce. Bene, bene, bene. Ma ti dirò, a livello di... Codice. Energia. Thundermouse, Bubble, Wismur, Technics, Katsakata.
Bello! Ferrotorn! Questa è veramente bella. E dietro un Palkia che comunque può fare il suo. Questa è veramente bella. Ma come da tradizione, bisogna andare a capire cosa succederà. Ci tengo particolarmente a questa carta. Anche quindi io. sarei curioso di capire a chi finirà, ma andiamo a capire subito. Taglia il mazzo. Ah, ok, tipo che tagli un mazzo e poi la carta che capita lì sarà un... Scusi, tritta la carta. Trita la carta. Cioè, ma nel senso... Ah, col trita carte. Oh. Cioè avete portato un tritacarte. Ma come faccio a vincere? A non... Ma non ha senso come ruota della fortuna, no? Cioè... Ok, cioè... grazie. Lo vuoi mettere tu? sì, è anche già collegato. Beh, certo. Ok. Ah, wow. Alla prossima carta. Energia di... Flipbug Reverse. E poi un bellissimo vabbè. Morpeko Morpeko. Olo. Sai qual è la particolarità di Morpeko? Sai Dai. cosa fa come Pokémon? Non so se ci hai giocato. non lo so. Praticamente quello che fa Morpeko, come dice il nome, morfa, no? Quindi cambia in una cosa. Tipo adesso è una carta normale, no? Adesso invece non c'è più. Ma che cazzo? Lo so. Cosa... Sta per fare un'altra morfa là? Tutto bene? No! Guarda un po', ti faccio un bel trucco di magia. Sei pronto? Da 3 carte diventano soltanto... Taglia! Ok, andiamo avanti, tranquillo, non è successo niente. Dai, tocca a me aprire, dai, non è successo niente. Ma questi Pokémon quando sono usciti più che altro? Non lo so. Sai come fanno a uscire più velocemente? Come? Un game sardo. Dondoso Golispod X! Cazzo, ma questo era in Pokémon Smeraldo! No, ti stai confondendo. E non era in infatti Pokémon fa Smeraldo. cagare. Bravo. Perché tutti i Pokémon dopo la terza generazione fanno schifo. No, dai, dopo la quarta. Ready? Andiamo? Cosa... Potresti anche metterci più tempo, meno tempo, bla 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 bla. Spacchettato il tuo. Il mio? Lascia quello spacchettato. Ma quello- Quello è spacchettato. Lì c'è una full art. Aprilo. Aprilo a sto punto, no? Bello. Divas, Ipon, bellissimo Ipon. Contracchiappa Pokémon, Mattello Sfarzoso, ho detto ma... Non ci credo. No, era anche bellina. Questa PSA come la valuta? Secondo me almeno un 12 glielo dà. 12 proprio per i gradi di piegavelezza. Ce l'abbiamo una sleeve? Non vorrei che si rovina. Sono lì, un secondo. Adesso andiamo Sacco ferreo, una bellissima carta oltretutto, devo dire. Questa ci terrei veramente tanto. Ma andiamo a capire un attimino cosa succederà. Vabbè. Sto croce, ok. Se fai testa vinci, se fai croce vinci lo stesso? Finalmente una sfida che è anche possibile da vincere. Se qualcuno dalla regia può passarci una moneta, non c'è la moneta. Scegli testa, croce? Testa. Croce. Croce, l'hai vinta tu. Bene. Alla prossima carta. Sanskrit Reverse? Bello. Bello! Mousehold X. E qui direi che per una questione di rispetto... Si mette insieme all'altra ex. Certo.
Non l'ho visto un cazzo. Cosa? No. Senta, signor Vasso, al posto suo aprire la quarta a sinistra sua. 1, 2, 3, questa. Nacli Vabbè, vedi? Falenferrea. Ma questo qua è veramente la carta perfetta, secondo me, per andare a esaminare la nostra ruota. La nostra ruota. Andiamo. Spara una carta, nel senso che ne devi indovinare. Spara la carta. Se manchi la strappi, se c'entri la tieni. Cioè, quindi non si può vincere. Da quanto pare no. Quindi o ti prendi una carta strappata o ti tieni una carta con un buco. Ok, sì, ci hanno detto che ce l'hanno comunque la pistola in caso, adesso ci Ma organizziamo. perché avete una pistola? Ah, il signor Ok, sempre il signor Cortez. Va bene, andiamo a sparare la carta, non... E poi dopo dobbiamo parlare di una cosa. Com'è che hai conosciuto Scortese? Spegni, spegni. Però ancora, comunque, una cosa non l'abbiamo fatta, di mettere tutte le cose a posto, perché comunque, ragazzi, è importante l'ordine e la pulizia. Certo. Ricordiamo sempre, state puliti, in ordine. On Games e Argius. Togliato. Snorunt. Bello quello. Honedge. Uno dei miei preferiti. Questo? Sì. Come mai? Perché ha proprio la forma di un butt plug. Involuzione. Che... Zacian. No, ma Zacian No. e poi pure l'altro con la spada, Dowblade. Bello. Reverse. Gabite. Non ci reverse. posso credere. Non ci Ma credo. è proprio Un lui. altro No. Zacian di quelli proprio. Ma questo va bustato però. Dov'è la bustina? Dateci una perfect fizz. Io non ho ancora trovata una. C'era bisogno. Non ci credo! Mamma mia. Ma questa è la carta migliore dell'esistenza. Ma questo è il mio Pokémon preferito, Goldengo X. Ma andiamo a vedere cosa succederà alla carta preferita di Briobrum. Non vedo l'ora. Io non so, credo che a prescindere dal risultato della sfida lo distruggerò. Però andiamo a capire come. The Evil Within, come il gioco, però dona la tua unica carta del diavolo, perdi la tua anima. Ci stiamo riferendo all'unica carta, nel senso l'unica carta che abbiamo vinto? Ok, ma come si faceva a sapere che c'era un'unica carta? Quindi la carta di prima. E questa? Ah, si strappa. Ma ragazzi, Vi rendete conto che abbiamo speso 500? prendi questa carta e pucciola qua. Porygon Z! Poteva andare peggio. Poteva andare molto peggio. Però qua ci sono le full art potenzialmente, Buona. No, Assolutamente bella! no. Energia? Metallo. Deoxys, carino, e Kindra. Bellino, Questo ti Kindra. dirò, è anche molto carino, ma è più bello anche Deoxys, se devo essere sincero. Incredibile, queste sono... Contrario. Bello, no, ma questo è veramente particolare. Vuoi fare Vero? scambio? Certo. Guarda, questa qua mi ecco piace qua. tanto. Peggiore espansione di sempre. però. No. Bello Milotic, mi manca la versione a metà. Le holo sono proprio difficili da strappare. O sei una pussy tu e basta. No, scrivete nei commenti. Vi uccido. No, perché ricordiamo che è importante. No. Ah?
Stavi puntando la luce. Sì, c'è... Esatto. Allora, fermo un attimo. Tutto bene? Cosa succede? Non stiamo pullando un cazzo. Non è vero, guarda quante cose abbiamo pullato. Cioè, Pruna! pronti! No. Però vediamo cos'altro c'era. Pruna! Questa è una... Ma adesso andiamo a controllare che fine farà, no? Per ora finisce nel cassetto, no? Andiamo... Andiamo, dai. Andiamo avanti. Hunger Games. Vai. Cioè, quindi non è pianificato che ci possiamo tenere delle carte. Vabbè, prendi i fiammiferi. Come i fiammiferi. Swablu, Pansiar, Wiglet, Gligar, ali rasenti, macchinario tecnico, involuzione, Explode. Bello questo, ma questo ce l'avevi già. se non- Aspetta, però ci manca quello strappato in Impossibile verticale. saperlo strappare comunque. È impossibile. È una cosa... Te la strappo in un secondo. Dai, prova. Bisogna essere decisi, come nella vita. Bravo, vedi. hai imparato L'indecisione, qualcosa. ragazzi, porta l'indecisione. Aspetta, facciamo un altro take. Vai. A cosa porta l'indecisione? A questa situazione, comunque, Ah. questa stessa è l'indecisione. Hai ragione. Balordo. Quindi cosa vogliamo fare? Andiamo avanti. Vedi, quindi hai battuto l'indecisione. Vediamo se l'indecisione... Ah, vedi! Hai ragione! Facciamo i complimenti alla Pokémon Company. Scusa, facciamo un altro take, Vale. Dai, ci puoi fare? Ce la possiamo fare? Facciamo un altro take. Secondo me andava grandissimo così, posso dire? Ah, doppio così? Interessante. Toccane una e non guardarla. Toccala solamente e basta. Proprio Questa qua? quella, posso strafarla io. Senza guardarla. Bello deciso, eh. E adesso scopri. Sembra una grossa perdita, ma in realtà qui... Era l'unica decente. On Games Laccius. Questo... Vabbè, si dovrà pagare di più. Questo no, questo no, questo no, questo no, questo no. Bello Aegislash però, dai, non è male, no? Vale, ma questo video non ha senso. Aspetta poco. Sì, guarda. Sai cosa voglio fare? Dai. Sei pronto? Questo lo faccio soltanto per voi, ragazzi. Questa cosa non è mai successa. Sto per pullare una delle 3 carte più rare dell'esistenza dell'umanità. Qua uscirà Charizard, prima edizione, set base. Sei pronto? Dai. Guarda. Sei pronto? Sì. Guarda. Oddio. Charizard prima edizione, ma in un pacchetto di paradosso temporale. Impossibile. Sembrerebbe quasi un paradosso. Ma andiamo a controllare insieme che fine farà questo Golisopod X. Dado maledetto. Ok. Se passi un tiro di dadi, la carta è tua. Ma passi in che senso? Cosa devo fare? Devo chiamare un numero? Ok, sì, c'è un numero misterioso e noi dobbiamo riuscire a superarlo. Chi lo supera riesce ad aggiudicarsi la carta. 1. Possiamo dire che questa è già praticamente... Sì, non ha mia. senso nemmeno che tiri il dado, no? Ah, no, ha comunque senso? Ah, perché dobbiamo superare il limite, giustamente c'è il numero misterioso, bisogna superarlo. Vabbè. 6, cioè, questa ragazzi è in automatico mia, anche se mi fa molto cagare l'altro, però... Complimenti.
Cosa vuol dire che non l'ho passato? Cioè, devo fare più alto di 6? Ma è un dado a 6 facce, quindi dall'1 al 6. E quindi dobbiamo... Cosa... Ma veramente? Passami l'acqua. Buona? Sì, sì. Arrivo. Eccomi. Com'è? Alla prossima carta. Alla prossima carta. Bravo. Il mio antico. Quello dell'edizione di Destino di Paldea. Non ci posso Ma credere. effettivamente è uscito. Non ci posso Ma credere. come cazzo è possibile? Mio antico shiny dell'evoluzione di... Di Paldea. Non è possibile. E come ultima carta... Venusaur set base. Ma è una cosa assurda questa. Non ci posso credere. Ma è proprio Venusaur. Ma non ha senso, no? No. Io voglio trovare Charizard X Illustration Rare di 151. Andiamo a controllare. Andiamo a vedere. E in caso non si trovi, si fa una piccola richiesta, no? A. Pubblico. Cosa vuole? Un game salad? Oh. Espatra. Questa è veramente bellina. Questa è veramente bella, questa è veramente bella. Ma la vera domanda è, avrà anche una bella fine? Non so che senso abbia a questo punto girare la ruota, visto che c'è soltanto un elemento, però adesso andremo a girare di nuovo la ruota per l'ultima carta, che è un bel Minun full art. Hai capito? Tu guarda in alto, sempre di più, il punto più alto. Pulla 5 fuori serie o brucia questa carta. Vale. Dobbiamo farlo. Quel tatuaggio di Gengar sta iniziando a preoccuparmi. Poteva far solo olografico, però. Sì, mica. a sto Penso punto... Allora, dobbiamo pullare 5 fuori serie, però per aumentare le nostre probabilità abbiamo preso 3 TB, quindi facendo i calcoli sono 15 fuori serie in totale. E vediamo se riusciremo a salvare la carta. Bello che sono anche centrate queste come vengono stampate. Sì, bello. Attenzione. Uno GG, uno GG. Fuori serie. Lapras! Centrata come non mai. Veramente bella. Peccato per il Centrations. Primo pullino. Su 15. Oddio, è No, quella. No, È no, quella. non può essere quella. Proprio lui. Mamma Oddio, mia. che bello. Centrata anche questa come Centrata non come mai. poche cose nell'esistenza. E siamo a 2 pull. Vediamo un po'. Questa è una Ci GG. siamo. Damon. 3 pullate comunque. Elioptile. Wooloo. Pancham. Sì. Bellino. Fuori serie. Mamma mia. Così, Bibarel. subito. Primo pacchetto, prima fuori serie. Forse che riusciremo davvero ad arrivare ai 15. Yanma. Ci sta. Ma Oh, porca di là. quella puttana, la componibile. Mamma mia, 2 su Riolu. 2. Salandit. Opla. Mamma mia, Toxtricity. Un'altra Proprio fuori la mia serie. carta. Bello sono. Bellissimo. Vabbè, non puoi eccitarti così tanto per bello, però non ha senso. Bellino. Wooloo. Jinx. Sì. Ole. Trainer Gallery. Un'altra GG per Bio. Non ha senso questo. GG per Biobrum. Bene, ultimi 4 pacchetti di per Bio con un italiano molto dubbioso. Trolley di salvataggio reverse. È un Ole. bel cazzo di Pikachu incredibile. Oh, io il mio l'ho fatto, 5 le ho trovate. Ultima. Sì, ultima. Mr. Mime di Galar. Certo. E Brio Brum all'ultimo! All'ultimo! Questa cosa è fuori di testa. È fuori serie. Potenzialmente potremmo arrivare effettivamente all'obiettivo delle 15. La gold vale 2, no? La gold vale 2, certo. Questo non l'abbiamo detto, Non ma... l'avete stabilito adesso. Sì, esattamente. No, no, no.
Turtwig per completare l'illustrazione. Però qui ci mancano esattamente 5 fuoriserie. Saranno tutte qua dentro. Angoro e Luxray. Senza più passione, senza dire i nomi, niente. 2? Ma Ah, scusami. toccava stare zitti. Toccava stare. Attenzione, fuoriserie di Electric Bite. Molto bella questa. Molto molto bella. Ultimo pacchetto. Riusciremo a trovare la gold che vale 4? Grabbing. Gratta. Bene, questo è il mio ultimo pacchetto ed è anche il mio ultimo giorno di vita. Perché? Ah? In che senso? Che cosa? No, non ci posso credere. Ma questa cosa è incredibile. Comunque domandire su un Games sono lo stesso. No, domandine su On Games Large. Capsula energetica tempo passato. Morpeko Full Art, l'ultimo pacchetto dell'esistenza. Dopo 65 pacchetti abbiamo trovato una delle carte più belle, si può dire, del set. Che, esattamente come nell'immagine, si stanno andando a sgranocchiare le cose, io andrei a lasciare i nostri spettatori a sgranocchiarsi il loro popcorn mentre guardano l'ultima ruota della fortuna. Andiamo a controllare. Questa è proprio bella. Non vedo un buon futuro. Perché? Ho una brutta sensazione per questa carta. Ora siamo arrivati alla fine di questo viaggio e finalmente una carta è sopravvissuta a questo... Ma non erano finite? Il Jevs. Solo chi sopravvive può avere la carta. Money and views, that's all he knows. Mr. Scortese, a nightmare that grows. Demonic demon with a heart so cold, a hunger for power. The story unfolds. Oh, ciao Ale. Ah, ciao. Tutto bene? Tutto bene, sai che il tuo ordine è stato cambiato all'ultimo? Ok. Ti spiegherà tutto il signor Scortese. Ah, va bene. bene. Va benissimo. Grazie Ciao, mille. alla Ciao, alla prossima. prossima. Ciao, ciao, ciao. Ciao, mate. Come va? Bene, tu? Tutto bene. E quindi? Tutto pronto? Sì. Ok, vai. Allora, qua ci sono i pacchetti. Ok, perfetto, le luci ci sono. Sigarettina per forza. Ok. Pronti? Pronti. Bene. Direi di iniziare. Iniziamo.